Non ce la faccio! Merda! Tirami fuori da qui! Ti tirano fuori, resisti! Raggiungiamo quella stazione medica! Alla tua sinistra! Dobbiamo metterci al riparo! Batti! Troppi! Via libera! Andiamo! Via libera un cazzo! Sto per dentro il troppo santo! Devi resistere! Tieni giù la testa! Rai ammazzati! Non finiscono mai! Attenzione! E' a terra! Andiamo! Muoviamoci! Ti prendo io! Cazzo! Possiamo scendere qui! Sì! Lanca mi è dolore! Grazie.